interruttore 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 delfino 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 topo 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 danza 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 zio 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 serpente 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 cena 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 all'uno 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 debole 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 incontro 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 Delfino Topo Topo Danza Danza Zio Zio Serpente Serpente Cena Cena Allunno Allunno Debole Debole Incontrare Incontrare Assetato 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 Riposo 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 Disegnare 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 Pieno Pieno Pieno. Pieno. Vivere. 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 Scarpe. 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 Dare. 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 Dente. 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 Amore. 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 Odiare. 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 assetato assetato riposo riposo disegnare disegnare pieno pieno vivere vivere scarpe scarpe dare dare dente dente amore odiare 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 aspettare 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 difficile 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 arretrato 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 inviare rosso rosso nipote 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 lavoro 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 adesso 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 dire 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 aspettare aspettare dolce dolce difficile difficile arretrato arretrato inviare inviare rosso rosso nipote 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 dire uso basso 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 ridere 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 molto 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 trasportare trasportare camminare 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 tirare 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 autunno giù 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 sedersi sedersi uso uso basso basso ridere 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 molto molto risultato trasportare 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 camminare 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 tirare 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 campbellare tirare malo parma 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 presto dito del piede arrabbiato arrabbiato avere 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 caramella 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 giallo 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 perdere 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 ancora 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 pane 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 insegnare insegnare presto presto dito dito del piede dito del piede arrabbiato arrabbiato avere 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 caramella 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 calamella avvenire giallo paramella facolti giallo maiale contento scusa gatto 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 contare tenere malato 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 spalla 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 crescere crescere maiale maiale contento contento scusa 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 gatto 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 contare contare tenere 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 malato malato spalla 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 gomito gomito parla lato parla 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 Male. Bella. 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 Fiore. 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 Lezione. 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 Sentire. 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 Bellissimo. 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 Sporco. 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 Medico. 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 Gomito. Gomito. Parlare. Parlare. Male. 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 Bella. Fiore. Fiore. Lezione. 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 Sentire. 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 Bellissimo. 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 Sporco. Sporco. Medico. Medico. Manso. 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 Giocare. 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 Mostrare. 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 Mucca. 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 Cosa tauta. Cosa tauta. Cosa tauta. dove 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 triste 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 amaro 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 pavimento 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato manzo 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 mostrare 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 mucca mucca patata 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 dove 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 triste triste amaro amaro pavimento pavimento a buon mercato a buon mercato solo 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 poliziotto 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 pepe ottenere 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 ascolta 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 vendere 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 animale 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 solo solo poliziotto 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 ascolta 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 Riso Notare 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 Padre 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 Elefante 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 Mano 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito dormire giovane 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 grido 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 piede grido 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 pagare infornare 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 cibo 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 gomma per cancellare tritare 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 sicuro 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 piatto salato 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 appena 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 ricco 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 pagare pagare infornare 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 cibo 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 tritare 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 sicuro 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 piatto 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 salato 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 appena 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 salato volpe volpe il petto il petto volare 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 provare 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 impostato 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 spazzola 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 In giro In giro In giro In giro Veloce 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 Bollire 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 Volpe Volpe Il petto Il petto Volare Volare Bere Bere Provare Provare Impostato Impostato Spazzola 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 In giro In giro In giro Veloce Veloce Bollire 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 Corto Matita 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 Aula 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 Fermare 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 Conservare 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 Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Scrivani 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 Fornitura forte preoccupazione acquistare corto matita matita aula aula fermare conservare conservare fornitura scolastica fornitura scolastica scrivania scrivania forte forte preoccupazione preoccupazione acquistare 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 invitare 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 seguire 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 porta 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 aiuto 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 visita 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 grazie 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 piangere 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 sensazione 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 vicino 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 bisogno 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 invitare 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 seguire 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 porta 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 aiuto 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 visita visita grazie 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 piangere piangere per sensazione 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 vicino vicino bisogno bisogno bene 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 morire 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 leggere leggere soffio soffio simpatico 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 orecchio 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 Dipingere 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 Sedia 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 Raccontare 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 Latte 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 Bene Bene Morire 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 Leggere Leggere Soffio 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 Simpatico Simpatico Orecchio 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 Dipingere Dipingere Sedia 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 Raccontare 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 Latte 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 Confindustria Conoscere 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 sopra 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 passaggio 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 destra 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 Hanedra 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 Pallavolo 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 cantare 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 verdura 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 chiamata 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 punto punto conoscere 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 sopra sopra passaggio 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 destra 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 Hanedra Pallavolo Hanedra Pallavolo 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 cantare cantare verdura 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 chiamata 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 punto punto indossare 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 Affamato Grigio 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 Rana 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 Orologio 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 Sognare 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 Coltello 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 Guarda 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 Cucinare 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 Povero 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 Indossare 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 Affamato Affamato Morto Grigio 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 Rana Orologio Orologio Sognare Sognare Coltello Coltello Guarda Guarda Cucinare Cucinare Povero Povero A A A A Chiedere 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 Sandwich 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 famiglia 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico sia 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 pompiere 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 venire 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 occhio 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 di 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 a a chiedere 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 di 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 brutto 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 il risposto risposta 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 capra bagnato forchetta forchetta nonna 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 cavallo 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 figlia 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 partire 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 squillare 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 risposta capra bagnato forchetta nonna cavallo figlia partire squillare squillare inizio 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 tutti e due tutti e due tutti e due collo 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 astuccia astuccia nonno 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 mossa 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 asciutto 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 modificare modificare quando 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 colla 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 inizio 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 tutti e due tutti e due tutti e due Collo Astuccio Nonno Mossa Mossa Asciutto Modificare Quando Quando Colla Colla Su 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 Infermiera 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 pranzo stivali cane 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 lungo lungo riempire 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dopo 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 insegnante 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 su su infermiera infermiera pranzo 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 stivali stivali riempire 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 caldo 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 Libro Aspro Aspro Rompere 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 Mucca Bocca Gonna Gonna Viso Viso Arrivo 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 Tigre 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 Turno Turno Caldo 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 Libro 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 Aspro Aspro Rompere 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 Viso Viso Arrivo Arrivo Tigre Tigre Turno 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 Uccidere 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 Finire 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 Borsa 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 Genitori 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 Aperto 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 Pesce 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 Vecchio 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 Friggere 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 Uccidere Uccidere Restare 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 Finire Finire Imparare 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 Borsa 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 Genitori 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 Aperto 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 Pesce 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 trova righello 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 vedere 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 posta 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 costoso costoso ventoso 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 amico amico madre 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 dado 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 alto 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 trova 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 righello righello vediamo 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 vedere qua sette vento West vento vento v ez Amico Madre Dado Dado Alto Alto Acqua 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 Braccio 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 Coniglio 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 Speranza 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 Piccolo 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 Guidare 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 Gamba Gamba Può essere Può essere Può essere Può essere Sorriso, sorridere Assente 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 Acqua Acqua Braccio Braccio Coniglio Coniglio Speranza Speranza Piccolo Piccolo Guidare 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 Gamba Gamba Può essere Può essere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Assente Assente Presto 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 Scrivi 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 Dentista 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 Orso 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 toccare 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 raccogliere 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 attraverso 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 verde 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 lento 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 verde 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 berretto presto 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 scrivi dentista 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 orso orso toccare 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 raccogliere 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 attraverso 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 neo enson capelli capelli capello capelli capelli Lode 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 Pollo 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 Ginocchio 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 Dito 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 Pensare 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 Prendere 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 Freddo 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 Prendere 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 cappello cappello lode lode pollo pollo ginocchio ginocchio dito dito pensare pensare prendere prendere freddo freddo il giro il giro grande grande nel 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 di spessore di spessore Dispessore Lieto Lieto Pollice Pollice Magro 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 Maiale Maiale Spiacente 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 Dietro a Dietro a Dietro a Colore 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 Presente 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 Nel Nel Dispessore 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 Lieto Lieto Pollice Pollice Magro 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 Maiale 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 Spiacente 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 Dietro a Dietro a Colore Colore Presente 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 Volere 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 Nero Calzini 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 Arrendere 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 Mettere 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 Ziola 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 Leone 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 Saltare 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 Stare in piedi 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 Facile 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 Volere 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 Nero Nero Saluto Calcini Casino Nero Non Fiori Il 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 Mettere. Viola. Viola. Leone. Leone. Saltare. Saltare. Stare in piedi. Stare in piedi. Facile. Facile. Pulito. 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 Tacquino. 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 Gli sport Abiti Indietro Indietro Naso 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 Camicia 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 Catturare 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 Correre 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 Piace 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 Taccuino Taccuino Gli sport Gli sport Gli sport Abiti Abiti Indietro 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 Naso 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 Camicia Camicia «Bicicicletta» Catturare «Catturare» «Bicicletta» «Catturare» bicicletta marmellata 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 stomaco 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 lavaggio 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 cravatta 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 studia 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 figlio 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 prima colazione prima colazione prima colazione mangiare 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 Godere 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 Bicicletta Bicicletta Marmellata Marmellata Stomaco Stomaco Lavaggio Lavaggio Cravatta Cravatta Studia Studia Figlio Figlio Prima colazione Prima colazione Mangiare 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 Godere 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 Giacca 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 Uovo Uovo Corpo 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 Calcio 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 Taglio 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 capire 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 formica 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 giacca uovo uovo corpo corpo pantaloni pantaloni calcio calcio cucina cucina taglio taglio fare fare capire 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 formica formica calcio pe com cam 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 Grazie a tutti.